Punizione, attenzione che Istro c'ha la bomba Istro c'ha la bomba Aaaaaaah Istro c'ha la bomba Siiii Il FOSPOST lo silenzia Lo citisce 3 a 1 Alla telecamera Non fatto dal mister camper Ma va bene lo stesso Fischi dal pubblico Alla dal Bitro Stadium 3 a 1 3 a 1 Istro Prime 3 a 1 Istro Prime C'ha la bomba sul FOSPOST Alla Istro Prova lui Che gol L'ombrellino dell'endrink Artrink Istro Prime Manita Cala reale Dalla linea di fondo Tira E se la mette dentro E' un gol straordinario Ibra Salta il portiere E sigla nel 3 a 0 Un gol Semplicemente Unbelievable What a gol From Zlatan Ibrahimović Ibrahimović E' solo 4 4 a 1 4 a 1 Istro Prime 4 a 1 Istro Prime Poker Pesante Poker Importante La Versace Non quinta Non ci sa perché Ibrahimović Pesante Ibrahimović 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 Grizmar Che boffa! Prova andare Istro! Che gol di Istro Prime! Sul catch di punizione! All'esordio di questo Weekend League! È giusto così! Vantaggio meritato! Vantaggio meritato dei ragazzi! 1-0! Istro Prime! Un bacio! Un bacio! Puoi essere soddisfatto per i gol segnati! Gulli si spende il pallone per Awar! Lo stento! E' un gol bellissimo! Per questo incere! 3-2! Awar! Fu tutto il flash! Era un cross ed lui ha dato un pallonetto! 3-2! Awar! Assolutamente incomprensibile! Fuori! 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 Vanilla! E' uno con Giatto! Fuori! E' uno con la scala! E' uno con questo! Un morto! Istro! E' uno con Giatto! Daщ! 72, Istro, Storchcore Prime. What a Rulera!